Allora, sempre con la Presidente della FIMA, Vicepresidente Ascom Confcommercio Padova, stiamo parlando in questo caso delle locazioni. Allora, capitolo locazioni brevi e turistiche, è chiaro, è questa la situazione. C'è stato anche un intervento importante sulla tassazione, sulla registrazione, in modo da poter controllare che poi siano effettive, veritiere, che i proprietari paghino le tasse, insomma tutta una serie di controlli. Le locazioni invece, che sono non più importanti, però caspita, qui si parla di lavoro, vita, di famiglie intere, sono locazioni normali e questi immobili non ci sono molto rari, oppure hanno degli affitti estremamente alti. Cosa riscontrate voi come agenzie? Un attimo che c'è un messaggio: con i prezzi da urlo che hanno gli hotel dove ti chiedono 20 euro a persona per una colazione, ditemi voi, una famiglia con 2 figli cosa sceglie? Da quello che eravamo fuori onda, cioè non è una scelta, è che se gli hotel ti aggiungono il prezzo della colazione, noi italiani mangiamo una brioche e un caffè, a una famiglia giustamente, a parte gli spazi delle camere ridicoli, non apri le valigie né niente, dice prendo l'appartamentino, sto più comodo, la televisione, i bambini non disturbano, sa. Basta capirle le cose, viverle e capirle, ed è uno sceglie maggior comodità. Tornando a noi, le locazioni normali, come agenzie immobiliari, cosa riscontrate? Apro una parentesi su questa nostro telespettatore. Dico che comunque da un problema nasce magari un'opportunità. Gli alberghi hanno l'opportunità magari anche di rivedere un attimo, perché finché non hai concorrenza, diciamo, no, offri dei servizi, dei prezzi. Adesso c'è una concorrenza spietata che non è neanche corretta nei confronti comunque di albergatori che l'albergo è quello su cui loro hanno sempre investito, però bisogna che anche l'albergo appunto rimanga al passo con le offerte per non essere completamente scavalcato appunto dagli appartamenti invece messi in affitto però turistico. Purtroppo neanche in trattativa le tariffe alberghiere sono altissime. Aspettiamo un po' di tempo e poi vediamo. Adoremus, infatti. Per tornare invece al panorama degli affitti residenziali, chiamiamoli normali, lì siamo in grande difficoltà. Negli ultimi tempi hanno fatto molta notizia gli studenti, lamentandosi di questo. Perché hanno fatto anche proteste. Proteste, accampamenti davanti ai comuni delle varie città. E loro hanno il tempo, l'energia ancora di farlo, però il problema più grave ce l'hanno le famiglie e i lavoratori, perché lo studente ha comunque ancora una rete di protezione molto salda, familiare, di amicizie, di amici dei genitori, se arrivi in un'altra città, parenti, e comunque proprio per la natura anche dei 20 anni ci si adatta anche adattabilità in stanze con altri studenti, con amici, con quello che è. Il dramma, e comunque questi studentati che si stanno ormai nascendo, un po' alleggeriranno il problema, pur restando un problema, non nego che lo sia anche per gli studenti. Ma le famiglie normali non hanno la rete, la rete sono loro stessi. Se ci sono figli poi non ne parliamo. E non si trovano alloggi, stanno sparendo sempre di più. Questo peraltro voglio ricordare. Non è che stanno sparendo gli alloggi. No, stanno andando in turistico. Perché, esatto. Una parte va in turistico, una parte che rimane vuota, proprio per il discorso nodo giustizia che dicevamo prima. E anche un problema economico, perché molte volte l'affitto, se non vai a mettere un affitto esorbitante, con l'affitto che prendi paghi le tasse, paghi l'IMU perché sicuramente è una seconda casa, paghi questo, paghi quello, quando va via l'inquilino comunque un po' da spenderci c'è, anche se è stato un ottimo inquilino, c'è sicuramente qualcosa da spendere per riproporlo a quello nuovo, e quindi c'è la paura che diventi una spesa e non un guadagno, e quindi ci sono moltissime persone che lo tengono vuoto. Poi entriamo in una, che avevamo accennato all'inizio, in una situazione che non era la normalità fino a ieri, che se tu eri stato un bravo inquilino, ti scadeva il contratto, ti veniva praticamente rinnovato automaticamente, magari con un piccolo aumento, però adesso invece quando scade il contratto o non viene proprio rinnovato o viene chiesto un aumento che non è sostenibile per le famiglie. Questo problema
Non è un problema di Padova, non è un problema italiano, ma è un problema europeo. Io dico sempre che a Lisbona 10 anni fa l'amministrazione dava dei soldi per incentivare i proprietari di appartamenti di rimetterli nei percorsi di residenziale normale e non in quello turistico. O tenerlo chiuso, proprio per far capire, dico questo per far capire che questo è un problema. Mi fermo all'Europa, probabilmente mi fermo all'Europa, e naturalmente le città d'arte, e l'Italia è città d'arte naturalmente, poi Padova in particolare è città d'arte, città universitaria e città di polo ospedaliero. Quindi pensavo anche l'ospedale. Abbiamo 3 città all'interno di una città sola, quindi bisogna che tutti facciano la loro parte. Infatti, no, ma il problema è proprio quello, tenendo conto che poi, si diceva anche prima fuori onda, il potere d'acquisto degli italiani non è più quello di una volta, non c'è poco da fare, quindi ha un potere d'acquisto basso. Noi viviamo di allori, secondo me, così, degli stranieri che vengono in Italia, però bisogna vedere quanto durano questi stranieri. Vorrei tanto locare a studenti perché ne hanno bisogno, soprattutto a Padova, ma come tutelarmi per il mantenimento del mio immobile? Non corrano buone voci su di loro. Beh, allora sì, c'è gente che distrugge gli appartamenti, però devo dire anche se non sono studenti. Intanto anche i proprietari devono pensare di affittare un appartamento che sia un appartamento messo bene, perché io da sempre dico che il brutto chiama il degrado e invece le cose belle chiamano rispetto. Sì, però si diceva prima fuori onda. Certo, il problema degli studenti, intanto fare dei colloqui prima e vedere che abbiano una famiglia che può eventualmente alle spalle, che può rispondere di danni magari anche importanti. Essere chiari fin dall'inizio e poi avere naturalmente il deposito cauzionale che viene rilasciato all'inizio del rapporto locativo, che ti permette poi di affittare, di sistemare se c'è stato qualche rottura o cosa nell'immobile affittato. C'è anche un altro problema, che sono d'accordo ecco, c'è anche un altro problema e anche lì bisogna essere molto chiari. E dire che non devono naturalmente fare la festa alle 4 di notte, perché questo poi cosa fa succedere? Che tutti i condomini chiamino o l'amministratore o il proprietario per lamentarsi, e bisogna insomma cercare di essere autorevoli. Quando si fa all'inizio il contratto di affitto si fissano delle regole, altrimenti, siccome comunque anche i contratti di affitto per studenti non sono infiniti, quando viene a cessare dire guardate che io non ve lo rinnovo. Però il fatto che il proprietario non può entrare dentro una casa locata, ovviamente non può farlo. Beh, no, non è che non possa farlo, in contratto c'è scritto che può entrare naturalmente previo appuntamento e insomma certo, non ogni giorno. No, ma io sto pensando alla segnalazione da parte dei condomini che in quell'appartamento c'è un transito importante di persone, che ce ne sono molti di più, infatti tante volte i ragazzi che portano amici, cose, insomma succede che invece che di averne 3 te ne trovi che sono 6 o 7 e anche si dividono perché viene subbloccato, però quando puoi fare la visita come proprietario ritornano 3, certo. Dopo torna la lamentela, cioè diventa una guerriglia sociale che non è piacevole, cioè c'è chi la gestisce o la fa gestire in modo molto rigido, oppure c'è chi non ce la fa più e dice no, questo preferisco togliermi da questo problema e vedere altre soluzioni. Però siccome questo problema è venuto alla luce già da qualche anno, non è un argomento nuovo che affrontiamo adesso, anche gli studenti stanno prendendo coscienza che se vogliono gli appartamenti devono anche quando prima ho detto bisogna che tutti facciano la loro parte, riguarda anche gli studenti, spiegargli che se distruggono gli appartamenti e fanno rumore alle 4 di notte, questo ricade poi su tutti loro, perché molti più appartamenti non verranno dati agli studenti, quindi le loro proteste sono giuste, però devono sapere che anche loro devono avere un comportamento corretto. D'altra parte io vedevo, per fortuna succede molto meno di frequente, però molti anni fa io vedevo appartamenti dati a studenti che erano arredati, io sono arrivata a vedere una sedia con 3 gambe.
Ho detto scusi, ho detto al proprietario, ma sì, ma poi ragazzi oppure un bagno che aveva un'infiltrazione, che c'era acqua, sembrava una doccia, quindi anche lì è stata presa coscienza, perché anche lì i proprietari hanno cominciato a dire non è che posso mettere il mobile della nonna rotto, il cassetto che non esce, cioè arredato, non dico naturalmente lussuosamente, questo di sicuro no, però decorosi. E anche lì, se affitti un appartamento decoroso, se ti fai vedere presente come proprietario, non vuol dire rompere le scatole e andare tutti i giorni, però dire ragazzi avevamo fissato delle regole e dovete rispettarle. Credo che anche gli studenti abbiano una coscienza che sia maturata rispetto a tanti anni fa. I lavoratori sono un altro problema, perché ci sono lavoratori tranquillissimi, onestissimi, persone che vengono a lavorare qui, altri che vengono da altre realtà, altri paesi, hanno una cultura diversa, non sempre hanno cura delle cose che non sono loro e quindi diventa pesante, anche perché io continuo a dire, parlavo anche con un avvocato di Confedilizia, non si può entrare nella casa a controllare, quindi te la trovi a fine contratto come te la trovi. Allora, qui le agenzie svolgono un ruolo determinante, importantissimo. Perché l'agenzia, siccome abbiamo avuto anche un po' di battibecchi l'anno scorso e che sono stati su tutti i giornali, quindi non sono segreti, che qualcuno aveva accusato le agenzie immobiliari di essere razziste, allora qui chiarisco, come ho chiarito l'anno scorso con l'amministrazione, col sindaco, sui giornali eccetera, l'agenzia non può essere razzista perché il bene comunque non è tuo, quindi non decidi tu sicuramente a chi affittare, primo. Noi siamo il tramite e quando noi mettiamo gli annunci vengono da noi, no? In primis, siamo noi la prima, il front office come si dice, e lì noi siamo in grado, certe volte possiamo sbagliare anche noi, però mettendo in atto una serie di domande, di capire se queste persone veramente lavorano, farsi far vedere i documenti di lavoro che non siano falsificati, perché adesso girano anche quelli, abbiamo già una prima impressione e quindi noi facciamo esattamente il lavoro opposto, cioè parliamo col proprietario che magari dice no ma io lavoratori, no ma io stranieri, no ma io con i bambini piccoli. Siamo molto spesso noi che diciamo guarda che questa persona veramente ci ha dato un'impressione e anche certificato di onestà, di voglia di lavorare, quindi di essere puntuale con l'affitto, di pagare l'affitto eccetera. Quindi molte volte noi facciamo veramente cioè il nostro lavoro è il mediatore e lo facciamo veramente in tutti i sensi. Quindi io dico anche alle associazioni di stranieri, di immigrati che anche loro hanno detto no, ma le agenzie molto spesso riescono a convincere il proprietario a dare in affitto magari un appartamento tenuto vuoto, perché noi diciamo sempre se una casa non rende, una casa prende, nel senso che se non ti rende qualcosa è solamente una spesa, quindi facendo vedere anche il lato di perdita economica e qualche volta riusciamo anche a convincere, quindi noi, cioè razzismo zero, anche perché voglio dire poi Padova, città cosmopolita dall'antichità, quindi voglio dire... Infatti io penso che sia una questione proprio di gestione. C'è l'ultimo messaggio che è arrivato, dopo siamo in chiusura tra l'altro, eccolo qua, ma se la ricettività a Padova è limitata soprattutto con l'aumento del turismo bisogna ringraziare queste locazioni e non combatterle come si fa in altre città in Italia. Effettivamente se c'è tanta disponibilità degli immobili che si cercano favorisce senza dubbio il transito, uno se no altrimenti invece che andare a Padova si sposta ad Abano. Certo, ma infatti l'equilibrio è la chiave di tutto, l'equilibrio è la chiave di tutto, perché il fatto che però molte aziende non trovano lavoratori, cioè trovano lavoratori ma non riescono, a noi chiamano anche molte aziende, aiutateci a trovare una casa, si disequilibria tutto. Infatti noi dobbiamo chiudere assolutamente. Silvia Dell'Uomo, grazie di essere stata qui con noi. Grazie a voi. Grazie a voi di aver partecipato, di aver seguito, ricordatevi quindi tutte le iniziative, guardando anche nel sito di Ascom Confcommercio Padova, che sono aperte a tutta la cittadinanza, comunque sono molto coinvolgenti, dimostrano un impegno attivo sotto tanti fronti. Grazie ancora, buon proseguimento. Grazie.